50 a sinistra 4 costa 50 a sinistra 4 costa in destra 2 lunga 10 chiude 1 50 accenno sinistro pieno 50 accenno destra su dosso vai 50 destra 2 più corta in sinistra 3 lunga lunga 20 chiude 1 lunga lunga 80 stringi sinistra 5 50 destra 4 più 50 accenno destro 70 taglia destra 5 corta piena 80 stringi sinistra 5 chiude per destra 4 dosso e subito sinistra 1 diventa 3 chiude 2 50 sinistra 5 finisce su dosso vai pieno 60 stringi destra 3 meno chiude 2 3 meno chiude 2 50 sinistra 3 più indosso vai subito destra 4 meno destra 4 meno 50 taglia sinistra 3 corta per taglia destra 5 piena lunga lunga 50 e chiude 4 lunga lunga 50 chiude 4 per taglia sinistra 4 per stringi destra 4 corta in sinistra 1 torna 70 accenno sinistro per destra 3 chiude in sinistra 1 in destra 5 corta piena 80 accenno destro 40 destra 3 meno lunga 100 accenno sinistro pieno 80 destra 5 destra 5 40 destra 1 torna destra 1 torna in sinistra 4 piena sinistra 4 piena 70 taglia sinistra 5 corta piena in sinistra 4 chiude 3 sinistra 4 chiude 3 per accenno destro in sinistra 4 lunga chiude sui dosso vai in destra 4 30 sinistra 3 chiude 3 chiude in destra 1 100 destra 1 100 dosso 50 taglia sinistra 3 70 destra 1 destra 2 chiude 1 torna 100 sinistra 4 chiude 50 destra 4 corta 4 corta 50 accenno destro 50 rotopalle destra 5 diventa 4 lunga 80 tringi destra 4 chiude destra 4 chiude per sinistra 5 corta 100 stringi sinistra 4 chiude 3 4 chiude 3 continua 4 lunga chiude 3 4 lunga 50 sinistra 1 torna 50 destra 3 destra 3 taglia poco destra 3 corta istringi sinistra 5 lunga in destra 4 10 chiude 2 destra 4 10 chiude 2 50 accenno sinistro accenno sinistro in destra 1 torna 80 sinistra 3 più per destra 4 meno chiude poco 4 meno chiude poco 40 sinistra 2 chiude 50 stringi destra 5 per accenno sinistro per accenno destra 80 destra 5 corta piena 80 accenno destro in sinistra 1 occhio scivola 100 stringi sinistra 5 sudosso 40 chiude 30 destra 1 70 accenno destro per accenno sinistro per accenno sinistro in destra 1 corta per stringi sinistra 3 lunga 20 chiude 2 in destra 2 70 50 destra 4 apre 5 80 stringi sinistra 4 100 sinistra 4 100 sinistra 3 diventa 4 lunga 50 sinistra 3 diventa 4 lunga 50 ritarda destra 1 torna 70 90 destra 4 meno chiude in sinistra 3 sinistra 3 per destra 4 diventa 3 chiude 50 un un Grazie a tutti Grazie a tutti